Il tema della sanità è un tema strategico e prioritario, sia in termini di finanza, di risorse, sia in termini di servizi che vengono resi ai cittadini con una serie di inefficienze che non sono più sopportabili. Noi abbiamo nei scorsi giorni, nell'ultima seduta di giunta, prorogato di 3 mesi la gestione commissariale, e questo è il termine ultimo entro il quale la riforma dovrà essere varata. Abbiamo, proprio per queste ragioni, sin dagli scorsi giorni fatto una serie di riunioni, l'ultima delle quali si è tenuta ieri, e ieri abbiamo discusso a lungo sia in termini generali della riforma, intendendo per riforma il ripensamento dell'attuale stato dell'arte dei presidi esistenti, delle aziende ospedaliere e di quello che è l'assetto più utile per andare a cogliere proprio il senso delle necessità di riforma. E quindi si è discusso delle macro aree, si è discusso insomma in termini operativi di quelle che possono essere le strade. Poi si è incominciato a discutere della riforma della rete ospedaliera, perché le due cose devono andare necessariamente di pari passo. La riforma del sistema inteso come delle ASL e delle aziende ospedaliere, ma poi la riforma della rete ospedaliera e la riforma della medicina sul territorio. Noi non vogliamo chiudere gli ospedali, però riteniamo che sia necessario arrivare a una razionalizzazione. Non possono esserci cattedrali nel deserto, ma deve esserci una sanità che sia in grado di dare i servizi in modo capillare e diffuso sul territorio, con maggiore specializzazione, con maggiori dotazioni anche in termini di attrezzature, ma con un servizio di medicina che sia diffuso sul territorio. Non sono i posti letto che servono, quelli sono anche in eccesso, ma sono i servizi magari anche a domicilio, i servizi sui presidi territoriali locali. Ci siamo dati una tempistica che è quella dei primi di febbraio per definire nel tavolo della maggioranza un percorso e poter quindi avviare il passo successivo in Consiglio.